E su tutti voi, in questo giorno santo e solenne, per intercessione della fanciulla di Dio, colei che è stata trovata pura, umile e obbediente, colei che nel proprio cuore ha accolto il Verbo Divino, custodendolo e donandolo a tutti i Suoi figli. Scenda la viva, copiosa e santa benedizione del Padre, affinché oggi il Padre possa esaudire ogni preghiera conforme alla Sua volontà e manifestare ai Suoi figli la Sua misericordia e donarci la Sua giustizia. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo.